Cari amiche, cari amici, vicini e lontani, stamattina inauguriamo nella libreria Io Ci Sto, decennale libreria del Vomero, grande e meritoria iniziativa di un gruppo di persone illuminate. Inauguriamo una serie di interviste sul tema di Giacomiano. Care amiche e cari amici vicini e lontani, oggi inauguriamo una novità, un po' di ricordi di Giacomiani come testimonianze presenti, insomma, di un'epoca che decisamente non c'è più, ma che però è stata vissuta alla grande, io direi quasi eroicamente, da alcuni napoletani, come per esempio il nostro caro Alberto della Sala. Dico solo questo: libraio antiquario, ho detto tutto. Poi il resto è tutti sono i tempi che corrono. Questa grandissima esperienza di Io Ci Sto, meravigliosa esperienza, che non ci sono parole, insomma, per elogiarla, però noi siamo qui per parlare specificamente di un episodio della vita in cui si è incrociata molto la vicenda di Giacomiana con la vita di Alberto, ed esattamente dove, come, quando e perché. Ci dica tutto. Beh, è bello fare questo amarcordo, questo piccolo amarcordo. E niente, negli anni, penso 90, adesso sinceramente le date sfuggono, ma poi sarà facile controllare, io ero collaboratore di un grande libraio antiquario, Carlo Cicerano, velocissimamente un fornitore di quella libreria. Noi ne avevamo tanti di questi, chiamiamoli fornitori. Tra questi fornitori ce n'era uno che veniva da Cava dei Tirreni, la signora Avigliano, vedova di Salvatore di Giacomo, del signor poeta. Aveva tante cose che venivano, diciamo, che provenivano dalla vita dedicata proprio alla scrittura, un grafomane incredibile, eccezionale. Ci porta questo manoscritto interessantissimo, erano dei fogli protocolli legati col filo di cotone e formavano un quinterno, comunque diciamo eravamo intorno alle 30-32 pagine, e ci rendemmo conto che si trattava della seconda parte di Assunta Spina. Assunta Spina, si sa, era stato un successo dal punto di vista letterario, ma un enorme successo dal punto di vista cinematografico. Arriva questo manoscritto, lo guardiamo, io lo riconosciamo subito insieme, soprattutto Carlo, chiaramente, che era il mio maestro, come un'opera originale, un manoscritto originale, la calligrafia era quella, e lo acquistiamo. Qui Assunta Spina nella prima parte, dopo l'omicidio, va in carcere e finisce lì il racconto della prima parte di Assunta Spina, quello che noi conosciamo come opera di Giacomiana. A Di Giacomo, dopo l'enorme successo, ripeto, con Francesco Albertini, della trasposizione cinematografica e, come tu ricordavi chiaramente, anche del successo, diciamo, nazionale in tutti i teatri italiani, però i numeri chiaramente sono differenti, lo sappiamo. Certo. Il successo cinematografico significa raggiungere milioni di persone, quello teatrale meno. Comunque, poi il cinema era l'arte nuova del momento, ed era un'arte all'epoca che era figlia della letteratura, perché tutti i grandi film non erano altro che trasposizioni di opere teatrali oppure originali, ma di autori importanti. Dopo quel grandissimo successo del film Assunta Spina, a Di Giacomo venne commissionato direttamente di scrivere la continuazione. Di Giacomo accettò questa commissione, questo contratto, e in base a questo contratto scrisse questa seconda parte di Assunta Spina, che comincia nel momento in cui Assunta Spina esce dal carcere
e poi c'è tutta una storia che la riporta. Quindi cominciai a fare ricerche insieme a Carlo Cicerano sull'argomento e quindi riuscimmo più o meno a completare la storia di questo manoscritto. Di Giacomo aveva scritto la partitura, all'interno di questa sceneggiatura c'era anche una canzone in dialetto abruzzese, molto, molto particolare, molto bella, della quale c'era anche la parte musicale, e l'aveva proposta poi, appunto scritta così com'è, e proposta mandata in copia, e questa era la copia, alla censura dell'epoca. E quindi questo manoscritto aveva i timbri del Ministero della Censura del Cinema dell'epoca, quindi l'operazione si era conclusa dal punto di vista della cosa. Il film non fu mai realizzato, probabilmente anche per eventi dovuti alle difficoltà economiche italiane che cominciavano a nascere con le sanzioni e così via, e tutto questo bene o male si è ritrovato nelle memorie di Francesco Albertini. Di questo manoscritto compilammo una scheda bibliografica importante, molto dettagliata, con tutta questa storia raccontata, infiocchettata e così via, perché è importante fare, e fu pubblicata sul catalogo della Pompeana, e diciamo per 6-8 mesi non ci fu nessun riscontro, sì, qualche timido approccio per sapere più o meno quale fosse la richiesta e così via. E poi chiaramente passi indietro perché si trattava di un prezzo che noi ritenevamo quello giusto per una rarità del genere, perché si univa il discorso dell'autografo di Giacomiano, che era oggetto di collezionismo, il discorso dell'inedito che lo moltiplicava per X, il discorso che si trattasse di storia del cinema che ampliava la categoria, cioè il target, quello che adesso si dice il target dei possibili acquirenti, diciamo si creava un unicum assoluto. Passati 6-8 mesi, forse qualche cosa in più anche, fui contattato dalla Biblioteca Nazionale, dalla direttrice all'epoca della Municipale della Biblioteca Nazionale, che mi chiese notizie. Io gli diedi tutte le notizie possibili e immaginabili, chiaramente loro erano interessati, e non poteva essere differentemente perché sono i depositari di un corpus di Giacomiano che penso sia unico in Italia. La direttrice della biblioteca si dimostrò molto molto interessata, mi chiese se poteva mandare dei suoi collaboratori a controllare, a visionare la cosa. L'appuntamento fu preso senza nessun problema, anche perché avevamo con la Biblioteca Nazionale rapporti abbastanza continui, costanti, quando si trattava di edizioni particolari che loro potessero permettersi. All'epoca, diciamo, c'era un fondo abbastanza interessante, cioè potevano spendere, negli anni questo è diminuito moltissimo, però c'era la possibilità e c'era soprattutto la capacità imprenditoriale da parte dei direttori delle biblioteche. Mi fa piacere adesso ricordare Mauro Giancaspo, perché era un caro amico ed è finito da poco, ma è stato un direttore di Biblioteca Nazionale illuminato e di una ironia e di una capacità anche di comunicare e di scrivere non indifferente. Arrivò dopo pochissimo l'ordine della biblioteca e quindi diciamo, l'opera fu da noi alienata con grandissimo piacere. È stata in biblioteca alla Lucchesi-Pali, ed è stata anche oggetto di una tesi di laurea, perché in tutta questa operazione ci aiutò anche la figlia di Carlo Cicerano, Alessandra. Dopodiché, una volta che è entrata nella disponibilità della Biblioteca Nazionale, il manoscritto è stato anche oggetto di monografie di autori importanti, di professori che hanno fatto, e questo lo farete. Uno lo ricordiamo, no? Citalo tu. No. Ettore Massarese, no, volevo che lo citassi tu per dare maggiore importanza rispetto a me. Per amor di alla Dio. cosa. Ettore ha fatto un lavoro su quella
Però posso dire che una piccola traccia gli è stata data anche da come quella no, scheda certo, bibliografica, perché almeno alcuni riferimenti. L'opera lì è importante, quella di Ettore Massarese, su quel manoscritto in particolare, fu pubblicata qualche anno dopo, pochi anni dopo la vendita, quando entrò nella disponibilità anche diciamo, dei lettori della Biblioteca Nazionale, certo. dei collaboratori della Biblioteca Nazionale. E questo è. Si trova ancora sul mercato, diciamo... La, Sì, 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 sì. il, Io l'ho acquisito di recente, sto libro il libro di... di Massarese, sì, sì. E va bene. E quindi per stamattina, con questo è ci sono tutto. Salutiamo le amiche e gli gli amici amici vicini e e lontani. lontani, grazie a te, Grazie a te, Alberto. e al pubblico che è stato Grazie al qui, testimone e soprattutto sempre grazie a Don Salvatore, sempre, sempre al signor poeta. al signor poeta.